praticamente glow e spero con meno problemi mentali. Ciao a tutti tigrotti, buon anno, buon felice 2019, super in ritardo. Come avete visto ho fatto un cambiamento radicale, ho tagliato per la prima volta nella mia vita i capelli. Cioè nel senso li ho fatti corti per la prima volta, madonna che belli, posso tipo cioè faccio lo shampoo così, lo metto e ho finito, wow, è la prima cosa che, vabbè, lasciando stare i capelli, in realtà oggi sono qua per farvi un nuovo video. Per farvi un nuovo video, che cazzo si devo fare qua? In realtà questo è un video molto ironico, prendetela con le pinze, dovuto al fatto che ho incontrato una mia vecchissima amica di cui avevo tagliato i contatti, non sapevo in realtà perché, di punto in bianco gli sono stata sui marroni e ho chiesto perché si sono stata sui marroni e mi ha fatto una lista stile, non lo so, carta a rotoli Regina, su tutte le cose che in realtà si dice di Yuriko Tiger in Italia. E la cosa mi ha fatto estremamente ridere, perché tipo ci sono delle cose così assurde, ma forse neanche più tanto assurde, tipo aspetta, questa la sapevo già e le volevo condividere con voi, perché alla fine YouTube è fatto anche per questo. Vi faccio la prima lista, dai, così se qualcuna non la sapete facciamo tipo collezione direttamente e ne rispondiamo una a una. La prima cosa che si sente su di me in Italia, perché ovviamente se non avessi un paio di tette e una patata probabilmente si direbbe solo che scopo bene, ma in realtà si dice l'hai data. Ovviamente c'ho una vagina, l'ho data. Proprio scritto come se fosse una regola base, che se tu sei donna la dai. Ma se ci avessi scusa, non lo posso dare perché lo potrei anche dare. Cambi spesso casa e ci sono problemi, cambio spesso casa, sì, man mano pian piano si allarga. Guarda, vivo in una reggia fuori da Tokyo pagando poco l'affitto e sì, i giapponesi hanno questa bellissima cosa di fare contratti da 1 o massimo 2 anni, quindi per forza di cose uno deve cambiare casa per 1 o 2 anni e io non ripago tutto l'andare a rampersare in 5 metri quadrati, magari ripago, mi sono spostata di tipo 2 chilometri neanche, ma vabbè, però per una casa un pochino più grande, ed ecco il motivo per cui in realtà cambio casa. Ma potete tranquillamente dire che cambio casa per i miei amanti, di cui Ray poverino non ha neanche una stanza, sta di là tipo dalla cucina. Ovviamente a ogni casa che ho un amante nuovo, mi piace questa teoria, è originale devo dire. Poi ne abbiamo un'altra, una bellissima. Perché hai tenuto il tuo amore nascosto? Vuol dire che hai fatto cose poco buone. Scusa, tipo in realtà la cosa del ragazzo di cui un giorno in realtà ve ne voglio parlare seriamente è perché semplicemente qua si fanno una marea di pappardelle mentali di cui se tu hai una relazione semplicemente non vendi, quindi non è neanche questione di darla, è che tu devi sembrare bella, pura e perfetta per tutti e nessuno ti deve toccare. Questo è il gioco di stare nel campo dell'intrattenimento in Giappone, di cui per carità se all'inizio se il tuo manager ti impone per iscritto e devi fare così, non è che tu puoi dire no, io sono straniera, voglio fare quello che mi pare. Adesso posso dire dopo 5 anni sì, sono straniera, voglio fare quello che mi pare. E tipo no, ho deciso che per me è uguale per tutti. Secondo me è semplicemente che adesso qualcuno sta rosicando perché sto facendo vedere, ragazzi, ho un ragazzo e non è un pezzo di merda. E wow. Rilacciando ciò ovviamente c'è stato anche ti sei fatto il manager e tipo perché cioè è una normale persona, cioè tipo almeno cioè, scusa, se volessi farmi qualcuno mi scoperei almeno voi il super mega capo di non so quale mega ditta. No, invece mi sono andata a prendere una persona che semplicemente era una buonissima persona, assomigliava, anzi assomiglio, sa, con mio padre. La cosa è inquietante perché in realtà hanno un giorno di differenza, quindi Tanaka, il mio vecchio manager, è stato tipo il mio papà giapponese. No, era mio papà giapponese e porca puttana se la rompi come il mio padre giapponese, come il mio vero papo, come il mio vero papo. In realtà poi un mondo di bene. Quindi io spero che adesso questa voce, però visto che lui è maschio io sono femmina, quindi ovviamente ci doveva essere sicuramente qualcosa sotto,
io adesso ho una manager anche abbastanza gnocca, è bella e biondina, e per chi lo sa sono anche bisessuale, quindi ovviamente io spero in una nuova storia d'amore con la mia nuova manager. Per favore scrivete anche quella, perché comunque ci sta per il doppio. Ti sei rifatto il naso? Io raga vi faccio vedere la magia. 6.5 hours later. Questo è rifarsi il naso. E quando sei troppo povera e ti semplicemente mamma ti ha creato con il nasino bello, che è l'unica cazzo di cosa che sono riuscita a prendere, e in più si chiama palette della NYX per fare pubblicità a caso, visto che costa poco, ti fai 2 shadow, 2 highlight o come cacchio si chiamano, è finito, risolto, ecco. E se poi volete, ti sei rifatto le tette, no, io purtroppo ho le tette grosse, non ho le tette grosse, porca puttana, qua praticamente è meglio non avere le tette grosse, no. Tipo, madonna, le tette. Ovviamente è sempre il fatto del sono molto spesso sei donna, ovviamente ti sei rifatto, tipo, ma che ce l'hai i soldi per rifarsi? Ah, poi rilegato al mio ragazzo, questo mi ha fatto morire da ridere, perché questo forse vince il premio di questa lista, sei andata in Canada perché il Giappone non ti vuole più. Guarda, non mi volesse più, forse sarebbe anche un bene. Nel senso, che in realtà io adesso ho un ragazzo canadese, perché quando l'ho incontrato dovevo andare in Canada, mi avevano contattato per andare in quella fiera in Canada, e quindi ci siamo, oh sei canadese, oh che figo, ma lo sai che io vado in quella fiera? E così abbiamo iniziato a parlare. Penso un po' in realtà che culo, cioè prima ancora di incontrarlo sono riuscita ad allacciarmi col Canada per puro caso e per amore, quindi nel senso, grazie Canada, io forse mi ci trasferirò un giorno, sì, ma non è perché il Giappone non mi vuole, anzi forse dopo un po' si romperanno anche, perché ormai ho vissuto i 25 anni, ho dichiarato ragazzo, oh mio Dio, sono fuori, sono troppo beccia adesso. Però sicuramente è figo il Canada, ovvio, è figo tra l'Italia e il Canada, preferisco il Canada. Una delle due già faccio così. Però vabbè, sicuramente lo stato giapponese ha dichiarato che gli sto sul c***o, si è stufato e mi sbatte fuori per farmi una vacanza in Canada. Sì, chi ci crede, guarda, per favore, io lo spero, così mi faccio anche una bella snowboardata. Che si è una snowboardata, boh, chi lo sa. Ti sei trasferita in un'altra agenzia, questo vuol dire che semplicemente mi sono rotte di stare in un'altra agenzia, volevo fare un passo avanti, e tipo in realtà trasferirsi in una nuova agenzia in Giappone è anche molto più che normale, semplicemente hai delle cose di contratto, ecco, come lo so, voi non avete proprio idea di com'è il contratto giapponese, perché in Italia neanche te lo fanno il contratto, giusto per dirtelo, molto spesso non te lo fanno, e lo so perché lo so, e quindi tipo sì, è una marea di 1200 regole praticamente inutili di cui devi stare appresso, e abbiamo deciso per il rinnovamento del contratto, ho aspettato 1 anno e mezzo per potermi trasferire, e ho deciso io di trasferirmi in un'agenzia più grande, che in realtà è doppio culo, perché sono arrivata con praticamente che ero la novellina di turno, mentre tipo io c'ho e vabbè sono stronzate. Sono stronzatissime. Però mi piace sta cosa. Sento voce tra i fotografi che... Cazzo li senti i fotografi io? Chi è che li senti i fotografi? Guarda, io penso che il 99% dei fotografi ormai mi odia, perché io ho una settimana, tipo... avrò 3 settimane all'anno per venire in Italia. Io di quelle 3 settimane in teoria le divido tra lavoro, casa e amici, e visto che sono tipo una settimana a testa non mi riesce molto bene, quindi ovviamente se ormai una persona mi chiede, non è come ai vecchi tempi, anche perché ai vecchi tempi c'erano 4 cani a guardarmi, adesso sono 200, magari 100, comunque sono tanti, me li voglio coccolare tutti, io finché posso restare un pochino con i miei fan italiani sono felice. Purtroppo non faccio più foto a gratis o semplicemente ciao vieni qua a fare 2 scatti, se devo lavorare, per me devo lavorare, quindi non esiste. Poi non lo so perché i foto ce l'hanno con me in Italia, perché anche per gli italiani fanno anche delle belle foto in realtà, però probabilmente per questo motivo la serie ormai non lo so, in Italia e nel mondo ormai si è un po' abituati che uno lo fa per pubblicità. Come fai? Aspetta, questa arriviamo al cult del calcio nel culo.
come fai a mantenerti? Guardate il salvadanaio, guardate il salvadanaio bello bello bello, guarda questo monumento magico a solo 2 euro, probabilmente fa pure cagare sta roba di K-On, pure 2 euro, se le usate bene vi fa mantenere anche tutta la vita. Adesso super offerta 99 centesimi. In realtà è semplicemente cercare di non spendere soldi in cose inutili, e io fortunatamente ho il vizio di non bere, di non fumare, di non, se non quando voglio devo fare o devo compagnia con i miei amici, non ho amici. La parte triste. Ho così tanti amici qua, ne ho tipo 3 anche lì, tipo io conosco Yuriko Tiger sui social, probabilmente perché per conoscermi penso che devi passarci abbastanza degli anni, e non ho amici, è tipo dalla cremuccia. Poi vabbè, ho lavorato prima, quindi avevo già dei soldi da parte, non è che sono partita a zero per venire qua. In più ho avuto anche un minimo di supporto per studiare, i primi tempi in una scuola di giapponese era per studio dai miei genitori, quindi in tutto sono riuscita a semplicemente bilanciare le cose. E contate che io ho sempre speso pochissimo per stare qua, anche se le spese appunto cambi casa, però mi sono spostata di tipo 1 chilometro, sono sempre nella stessa zona da tanti anni praticamente, quindi non è che mi sono comprata un letto vero, lo vedete quel bellissimo letto, dopo 5 anni. Wow! Da qui i nitori che saranno tipo... L'ho preso anche in offerta. L'ho preso anche in offerta. La maggior parte che compro è dell'usato. Ebbene, vi ho appena svelato il mio segreto segretissimo. Usatelo con il cervello, magari. 5 hours later. Ebbene, e queste erano penso le 10 o le 100.000 stronzate che si dicono su di me in Italia, però sono belle stronzate. Adesso io vorrei una fucking fiction, vorrei almeno che una voce girasse con ti scopi Johnny Depp, perché è uno dei miei attori preferiti, oppure Jason Momoa anche, non mi dispiace, ormai tanto lui lo sa, io ho detto amore guarda, se incontro Jason Momoa mi dispiace dall'inizio. Aspetta, poi voglio appunto la nuova relazione con la mia manager per trovarmi nel lavoro, visto che è una ragazza così carina, cioè almeno quella ci vuole, cioè adesso cos'è che siete omofobi? Scusa, perché se la uomo va bene, se la donna no. Poi voglio che sono ricca e fate vedere la bellissima villa con i buchi, per favore, non li photoshoppate, mi metti davanti tipo alla villa più figa del Giappone, magari tipo davanti al giardino dell'imperatore c'è scritto dove vive Yuriko Tiger, così me lo stampo, me lo metto qua e lo metto come il mio obiettivo del 2020. Cioè, vai. E basta, e poi vabbè, la dai, se trovasse puttanze, qualsiasi altra cosa, perché ho 2 paia di tette. E va benissimo, continuate a dirle, perché più parlate male e più parlate di me. Ed è questo il punto, se non si parla di me o si parla di persone che vi stanno sul c***o, non gli date notorietà. Più fate così, più la gente viene a vedere, magari mi conosce, magari gli sto sul c***o ancora di più, dice ancora la gente che gli sto sul c***o, oppure diventano miei fan. O come questa in realtà mia amica ragazza che io ho apprezzato tantissimo, le 2 palle di dirmi, è venuta a Tokyo per dirmi esattamente quello che pensava di me. E tipo questo è tipo... ti offro un caffè, no, me l'ha offerto lei. Però è stata davvero, è stata bellissima, perché io ci tengo a capire che cosa cacchio vi salta nel cervello. Io non so nemmeno quando vado a cagare, cioè figurati se c'ho tipo tempo di pensare alle altre persone o di cioè ormai non mi passa neanche più nell'anticamera del cervello, perché vivo qua e non me ne frega niente. E però sai, la cosplay community è merda, la cosplay community fa schifo, e io vi voglio ricordare che ci vestiamo tutti da cartone animato da tanti anni. Con questo vi mando un bacio da Tokyo, dalla persona più odiata probabilmente in Italia nel mondo del cosplay. Buon 2019, non me ne frega un c***o, spero che non me ne fregherà neanche a voi di quello che dicono di voi. Se volete fare una cosa, se avete dei sogni, continuate a andare diretti verso la vostra strada. Se la vostra strada è giusta, non avete assolutamente niente da dire. Oppure, appunto, prendiamoci questo bellissimo papiro di rotoli di insulti a caso, di collegamenti logici. Cioè, persino le teorie di Evangelion si fanno tra poco.
questi qua, per capire cosa il segreto. Sono partita prima degli altri, probabilmente sono partita prima degli altri, avevo il mio obiettivo fisso lì e l'ho raggiunto, pam, adesso posso scrivere un libro come The Secret e diventare ricca anch'io. Ciao ragazzi, ciao.